Salve a tutti, ben ritrovati all'angolo della poesia. Oggi voglio presentarvi il libro di una mia cara amica cubana, molto molto bella, dentro e fuori, ha un'anima bellissima, trasparente. Lei è cubana ma risiede in Italia da qualche anno e ha scritto una raccolta di poesie dal titolo Almas, ossia Anime. Chiaramente l'ha tradotta in italiano perché è scritta in spagnolo. Ho voluto scegliere per voi questa che la trovo molto delicata, molto, molto bella, pregna di verità. L'anima del poeta. A Roberto Rodriguez Lima, mio papà. Poeta, è colui che si commuove per un nulla. Soffre e piangendo gode ogni piacere senza misura. Semina rose senza spine, canta il suo canto piangendo. È presente e distante, nello stesso tempo sua mente. Si sente un bimbo innocente. L'anima del poeta custodisce un fiume di parole. Quando si esprime a gesti, quando ti guarda e non parla. L'anima del poeta è fedele, a volte è un vulcano e porta dentro la belva che vuole liberarsi. Tutto questo sentire, così sensibile, così volgare, così buono e così inquieto, così fugace e così irreale, che sembra prorompere come acqua di sorgente. Molto molto bella, cara Mageline. Hai proprio colto quella che è l'anima del poeta. È così contrastante, così piena di contraddizioni. Ed è vero, io mi ci ritrovo. Poi voglio leggere quest'altra dal titolo Libero, scritta il 12 maggio del 2014. Solo lasciandoti libero, lasciandoti incerto, lasciandoti assurdo. Volai fino al tuo corpo, bussai alla tua finestra, spezzai quelle corde che legavano la tua anima, camminai nelle tue vene, ripulii ciò che non speravi, sciolsi le catene che il tuo cuore adornavano, pulii tutto questo. Liberai le tue ali, volasti con me e trasformammo il nulla. Per me tu sei perfetto, me ne davi l'idea. Per te invece fu un castigo perché amore io ti davo. E adesso sei libero e a nulla ti serve. Bella, bella, bella. Cara Mageline, continua a scrivere. Perché sei veramente un'anima preziosa.